¿Grabando? Ok, listo. Pues muchas gracias por acceder a la entrevista. La primera pregunta que nos gustaría hacerle es, según su perspectiva, su experiencia tanto teórica como práctica en movimientos sociales, ¿qué son los recursos comunes y por qué el agua es un ejemplo de recurso común? Ma i beni comuni sfuggono a una definizione facile, richiedono piuttosto un'analisi fenomenologica, vedere come si manifestano, come si scoprono e come si difendono. La mia esperienza teorica e pratica è questa, che non ci sono beni comuni di per sé, ma diventano beni comuni tutti quei beni che una comunità, che una collettività in lotta è disposta a difendere battendosi e impegnandosi politicamente per la loro difesa. Tendiamo a vedere alcuni beni naturali come necessitanti particolarmente di questo tipo di difesa, fra questi per esempio il paesaggio, l'acqua, i ghiacciai, i nevai, la costa, le bellezze artistiche, eccetera, e questi in qualche modo sono, possiamo considerarli dei beni comuni per loro natura. L'acqua fra questi è quello che maggiormente si collega, secondo me, alle necessità fondamentali della vita, è quello che maggiormente non è governabile attraverso dei criteri normali di mercato, perché l'acqua siamo in qualche modo noi siamo fatti d'acqua, non possiamo stabilire con l'acqua una relazione di possesso, ma abbiamo una relazione di identità con l'acqua. Dunque quando l'acqua viene minacciata, per esempio dalle privatizzazioni o da usi eccessivi, è normale che la comunità reagisca. E infatti le battaglie per i beni comuni nascono principalmente su questioni o direttamente d'acqua, come a Cochabamba nella famosa lotta per i beni comuni boliviani all'inizio del nostro millennio, o per questioni molto direttamente legate all'acqua, come per esempio il cibo, l'accesso alla terra, quindi l'accesso a alcune risorse che sono assolutamente necessarie per poter vivere. Ecco, quindi la mia esperienza è che non esiste, quindi per riassumere, una definizione di beni comuni formale. Esistono tanti tipi di beni che possono diventare comuni se dei gruppi vogliono battersi per la loro difesa e per la loro consegna alle generazioni future. In Italia noi abbiamo provato a dare una definizione giuridica dei beni comuni nel 2007, nell'ambito di un lavoro di una commissione del Ministero della Giustizia, la cosiddetta commissione Rodotà, e la nostra definizione di beni comuni in quella sede, che è stata poi la prima e finora unica definizione giuridica di questo concetto, era che sono comuni quei beni che necessari per la soddisfazione di diritti fondamentali della persona o delle collettività e che si governano anche nell'interesse delle generazioni future. I beni comuni in quella definizione, si diceva, vengono messi fuori dal mercato. Quindi questo è un po' il contesto di riferimento. Ha comentado cómo distintos regímenes de propiedad, la propiedad pública, la propiedad privada, pueden afectar la manera en la que se manejan los recursos comunes. No sé si podría elaborar un poco más rispetto a questo tema. Sai, questa è una questione molto importante. Esistono diverse concezioni dei beni comuni. Secondo alcuni studiosi, alcuni commentatori, i beni comuni sono compatibili con le istituzioni del capitalismo, che sono la proprietà privata e lo Stato. Quindi se uno riconosce le istituzioni, diciamo, tradizionali della modernità giuridica, Stato sovrano e proprietà privata, deve trovare per i beni comuni un ruolo, come dire, di natura terza, no? Una specie di terzo genere fra queste due grandi categorie, che cerca di difendersi in qualche modo e di trovare un suo spazio all'interno di un mondo giuridico, politico ed istituzionale occupato dalle grandi categorie della modernità. Molta parte del lavoro giuridico sui beni comuni fa questa operazione, cerca
per i beni comuni una strutturazione giuridica che li difenda contro l'aggressività del capitalismo che si manifesta attraverso lo Stato e la proprietà privata. Poi ci sono altre concezioni dei beni comuni, concezioni del comune, in particolare legate al nome del filosofo italiano Antonio Negri, di Michael Hart e di altri, che invece ritengono il comune, i beni comuni, un processo intimamente costituente, vale a dire un processo che non è compatibile con le istituzioni costituite, le istituzioni della modernità esistente, e che può offrire un orizzonte di senso interamente alternativo rispetto alla strutturazione capitalistica dell'esistente, no? In questo secondo ambito i beni comuni sono categoria costituente e non categoria costituita, quindi dovremo distinguere, no, tra i beni comuni costituiti che devono sopravvivere e quindi servono per difendere questi beni di cui abbiamo parlato nei confronti dell'aggressività della proprietà privata o dello Stato sovrano, rispetto ai beni comuni costituenti che sono invece una idea altra rispetto allo sviluppo capitalistico. Sono due grandi correnti di pensiero che dialogano fra loro molto, che hanno naturalmente tutta una serie di implicazioni che adesso non vale la pena di seguire, ma insomma questo mi pare il quadro generale. ¿Podría también profundizar un poco más en la importancia del derecho como concepto, como contexto también, como un marco que puede modificar en un sentido o en otro el manejo de los recursos comunes? Beh, il diritto è il principale strumento attraverso il quale qualsiasi tipo di collettività umana si dà delle regole e si organizza. E quindi è normale che l'organizzazione sociale si rifletta nel diritto e che il diritto rifletta l'organizzazione sociale. Chi studia i beni comuni rifiuta l'autonomia del giuridico rispetto al politico, rispetto all'ecologico, rispetto al sociale, no? Lo studio dei beni comuni ci dimostra proprio che il diritto non esiste come un'entità positiva, esterna, neutrale, diversa rispetto a noi, ma il diritto è parte della comunità che lo rispetta o lo rifiuta, no? Diventa diritto qualche cosa che è legittimo in quanto rispettato e condiviso da una collettività. Quindi il diritto è essenziale nella costruzione del comune ed è essenziale proprio perché appunto è forse lo strumento, diciamo, che maggiormente incarna il riconoscimento di un bene come comune. Quando noi diciamo l'acqua è un bene comune, intendiamo dire che vogliamo mettere insieme tutte le possibili forme giuridiche di tutela di questo bene, salvandolo in qualche modo rispetto ai processi di accumulazione capitalistica, no? E lì il diritto ha un ruolo importantissimo perché rende l'acqua difendibile anche costituzionalmente rispetto per esempio all'aggressività privata, no? Allora il diritto ha un ruolo sia nel... Il diritto è un'entità costituita principalmente, quindi è un po' il mondo in cui noi viviamo, che noi certamente costruiamo con la nostra azione quotidiana, ma il diritto è entità tipicamente costituita. Quindi quando i beni comuni si collocano nel mondo del costituito, fanno uso del diritto per proteggersi e nel far uso del diritto per proteggersi in qualche modo diventano un elemento esistente del nostro rapporto sociale. Ecco, questo mi parrebbe la questione del legame fra il diritto e i beni comuni. In un certo senso anche il diritto è un bene comune, no? In un certo senso anche il diritto dovrebbe, per essere legittimo, deve essere fondato sull'accesso, sulla trasparenza, deve essere in qualche modo condiviso, deve essere formato e costituito in maniera inclusiva e non in maniera esclusiva. Le istituzioni giuridiche della modernità, cioè le istituzioni giuridiche che noi abbiamo costruito in Occidente e poi esportato in tutto il mondo con la violenza coloniale a partire dal XV secolo, si fondano invece su un'idea di esclusione, no? Il diritto è esclusione, proprietà privata, stai fuori dal mio terreno. Sovranità dello Stato, i confini dello Stato all'interno dei quali il potere è concentrato ed escludente, no? Queste sono le categorie del giuridico moderno che poi sono state portate un po' in tutto il mondo con la forza delle armi, con la forza della persuasione, con la forza dell'egemonia.
Costruire un diritto inclusivo significa in qualche modo percorrere una strada inversa rispetto a quella della costruzione della modernità, e quindi una strada che invece di passare dai beni comuni al capitale, quindi trasformare beni comuni in capitale, per esempio venendo in America Latina e rubando l'argento, l'oro, schiavizzando le popolazioni per portare questi beni, no? Che erano in fondo beni fondati su un valore d'uso locale e diventano beni fondati sul valore di scambio nel mercato integrato del capitalismo a partire dal XVI secolo, ecco, quell'operazione lì era stata fatta perché serviva accumulare del capitale, no? C'erano troppi beni comuni e c'era troppo poco capitale, e quindi bisognava concentrare il capitale per poter sviluppare lo Stato, le istituzioni, la sanità, le università, tutte le questioni che servivano alla madrepatria naturalmente. Oggi abbiamo troppo capitale e non abbiamo più beni comuni. I beni comuni sono stati massacrati dal punto di vista ecologico e ambientale, l'abbiamo visto anche in questi giorni, la questione dell'acqua qui in Messico sta emergendo in modo molto forte, proprio perché c'è un rischio ecologico gigantesco dall'utilizzo privatistico o comunque diciamo autoritario della risorsa idrica. Oggi dobbiamo cercare di costruire istituzioni che trasformino il capitale in beni comuni, no? Che percorrono quindi in qualche modo la via opposta rispetto alle istituzioni giuridiche e politiche che oggi abbiamo. E questa è una grande impresa alla quale dobbiamo partecipare tutti. Spero partecipino anche tanti studenti dell'università dell'UNAM. Entonces ya hablamos del derecho como una herramienta y como un contexto, una herramienta que existe en un contexto de la modernidad y que regula, que puede modificar el actuar de las personas para el manejo de los recursos comunes. Digamos, intentando tomar la otra perspectiva, ¿cuál considera usted que es la importancia de la participación de los actores sociales o de la sociedad en la definición de las reglas de manejo de los recursos comunes? Ma guarda, è una grande domanda, ma il punto vero è che la modernità è stato un grande processo di individualizzazione, no? L'individuo è, come dire, l'eroe della modernità. L'umanesimo produce l'individuo razionale, padrone del mondo, è in qualche modo l'eroe moderno, no? E noi facendo questo cammino attraverso il diritto, no? Attraverso la costruzione non solo della proprietà privata, ma penso anche della libertà contrattuale, della responsabilità per colpa, di tutte le grandi istituzioni giuridiche della modernità, abbiamo individualizzato la persona, no? Abbiamo costruito per esempio la responsabilità personale, non c'è più la responsabilità collettiva. Questo processo di individualizzazione è quello che ha in qualche modo distrutto i beni comuni, perché l'individuo a quel punto viene posto in competizione con tutti gli altri individui, quindi la vita viene vista come una grande lotta per la sopravvivenza, una specie di modello darwiniano per la sopravvivenza del migliore, e le nostre istituzioni sono delle istituzioni che funzionano con quella logica lì. Le elezioni politiche sono in realtà una competizione fra individui, che sono i leader politici, che dicono a tutti gli altri: votami, fidati di me perché io farò per te meglio dell'altro, no? Io sono meglio di lui. Noi quello che abbiamo distrutto con questo processo di individualizzazione è proprio il comune, il collettivo, il piacere di fare le cose insieme, il senso di cura, di responsabilità, di partecipazione. Quindi nella costruzione di nuove istituzioni del comune è ovvio che dobbiamo percorrere la strada opposta rispetto all'individualizzazione, dobbiamo favorire la collaborazione, dobbiamo favorire il lavoro insieme, la cura, l'obbligo, l'obbligazione reciproca, il modo insomma di stare l'uno con l'altro non come nemici, non come competitori, no? Ma come in realtà compagni, no? Che condividono in qualche modo il pane, come dice l'etimologia stessa. La partecipazione è questo, quando, adesso io non so se vi interessano esempi concreti, ma quando abbiamo fatto per esempio il referendum in Italia sull'acqua come bene comune, per l'appunto la chiave del successo è stata certamente la costruzione di condizioni per fare una grande cosa insieme. Nessuno di noi lavorava per un interesse proprio diretto, essere eletto, essere più bravo di un altro, ma tutti insieme lavoravamo per il riconoscimento di un grande principio di civiltà
che l'acqua non si vende, no? Questa è un po' l'idea, quindi la partecipazione è questo, è il mettersi in qualche modo a disposizione della collettività, giocare un proprio ruolo di collettività, che è un ruolo fondamentalmente relazionale, no? Cioè, in qualche modo l'Occidente esalta l'individuo solo e narcisista, no? I beni comuni esaltano in qualche misura chi è capace di mettersi a disposizione la cura, un modo di stare insieme differente, e quindi il diritto deve rifletterlo. Pensando precisamente en estas dos respuestas que nos ha dado, ¿considera usted que el derecho es la única fuente de legitimidad para la generación de reglas, de manejo y de definición de lo que es un recurso común? No, no, per niente. Io intanto penso che in qualche modo tutto sia diritto, quindi la tua domanda richiede una definizione di che cos'è il diritto e implica in qualche modo una tua, come dire, un tuo assorbimento della visione occidentale del diritto, no? Noi in Occidente vediamo il diritto come qualcosa di diverso dalla politica e dalla religione, per esempio, no? Un'entità autonoma. In realtà il diritto non è affatto autonomo, una grande maggioranza della popolazione del mondo vive senza avere rapporti con il diritto professionalizzato, no? Le comunità campesine, piuttosto che la grandissima parte delle persone che non vivono nelle grandi città o che vivono nella cosiddetta economia informale, non hanno un diritto come il diritto occidentale. Tuttavia hanno un diritto, esistono regole legittime, esistono comportamenti consuetudinari fortemente vincolanti, esistono obblighi giuridici assolutamente giuridici, no? In un senso ampio del diritto. Quindi se il diritto è tutto questo, ossia se il diritto è il modo attraverso il quale si creano le collettività sociali, allora il diritto è essenziale per riconoscere i beni comuni, perché in qualche modo tutto è diritto. Se il diritto è il diritto occidentale, quindi la visione, come dire, formale di un diritto diverso rispetto alla politica, alla religione, alla morale, all'etica, quello che ti pare, no? Il diritto formalizzato, allora la risposta è assolutamente no, anzi i beni comuni vengono riconosciuti in circuiti che sono pregiuridici dal punto di vista occidentale. Il diritto occidentale non riesce ancora a riconoscerli. In Italia, dove siamo anni luce avanti rispetto ad altre culture dal punto di vista dei beni comuni, abbiamo avuto qualche decisione della Corte Suprema di Cassazione che parla di beni comuni, abbiamo avuto la Corte Costituzionale che ne ha parlato, abbiamo la dottrina giuridica che ne scrive, ma non abbiamo una legge sui beni comuni, per esempio, no? E quindi è evidente che il diritto formale tarda rispetto a processi di riconoscimento politico. Dopodiché, siccome io invece penso che l'attivismo politico sia una fonte primaria di diritto, cioè sia legittimo ciò che motiva gruppi sociali a battersi al fine di difenderlo, penso che sia sempre giuridico il comportamento di riconoscimento dei beni comuni, che veicoli una diversa concezione del diritto semplicemente, molto diversa da questa parentesi maledetta che è stata la modernità occidentale. La mayoría de estos procesos de los que hemos hablado son procesos que por lo menos conceptualmente habían sido construidos en una modernidad que asumía la existencia de un Estado nacional relativamente independiente de otros estados nacionales. ¿Vale la pena seguir hablando del derecho en un contexto globalizado? Sai, questa è una domanda importante. Allora, io credo che le attuali condizioni di forza fra il potere economico concentrato nelle mani di soggetti privati come le corporation globali e le istituzioni degli stati sovrani più o meno democratici, tipici, diciamo, della nostra modernità, no? Il cosiddetto modello di Westfalia, sia completamente inutile come strumento di interpretazione. Noi non possiamo più pensare che lo Stato, che Leviatano, secondo la teoria di Hobbes, possa fare di per sé l'interesse delle collettività. Abbiamo imparato troppo bene con la pratica che gli interessi delle collettività sono una cosa, e sono appunto la cura dei beni comuni, l'interesse degli stati sono un'altra, che sono sostanzialmente quelle di esercitare un potere concentrato, molto sovente controllato da poteri economici globali.
Oggi gli stati non hanno più le condizioni di opporsi al capitale privato, punto. Io non so se le hanno mai avute, probabilmente c'è stato un momento storico, gli anni 30 sono un po' l'esempio secondo me nel periodo fra le due guerre, poi probabilmente in condizioni di guerra fredda c'era qualche possibilità in più da parte delle istituzioni pubbliche, se vuoi del pubblico statale, di controllare i processi economici privati, ma oggi quelle condizioni lì non ci sono e non ci sono più da lunga pezza, non ci sono più certamente da dopo la caduta del muro di Berlino, ma secondo me anche da molto prima. Allora io trovo incredibile che nelle facoltà di giurisprudenza di tutto il mondo, stiamo parlando dalle law school degli Stati Uniti alle facoltà di giurisprudenza di paesi dell'estremo oriente piuttosto che dell'Europa, si continui a credere, a far finta che si possa insegnare il diritto assumendo che Leviatano, lo Stato è forte, il privato è debole e quindi ha bisogno della protezione del diritto, del processo giuridico contro lo Stato forte, quando è esattamente vero il contrario, cioè i professori di diritto costituzionale secondo me rubano lo stipendio nel momento in cui raccontano agli studenti i processi, per esempio le garanzie per l'espropriazione di pubblica utilità, senza spiegargli che le privatizzazioni avvengono invece in modo completamente impune rispetto perfino alla possibilità di portare in giudizio i governi che privatizzano, no? Cioè stiamo raccontando un diritto che non esiste più da nessuna parte. Allora questo processo di educazione nazionalista sostanzialmente, di narrativa sul diritto chiuso all'interno dei confini dello Stato sovrano, con ancora le vecchie idee dello Stato westfaliano, cadono miserabilmente di fronte allo sguardo critico di chiunque abbia il coraggio e la fantasia per guardare le cose come effettivamente stanno, no? Allora, questo è il contesto all'interno dei quali i beni comuni riemergono, perché i beni comuni hanno vissuto, come dire, sono sempre esistiti, se vuoi, in una condizione come dire, carsica, diremmo noi, no? Un po' come la talpa, al di sotto, un po' nascosta dietro a questo grande discorso politico sulle istituzioni rappresentative. Oggi le istituzioni rappresentative non interessano più a nessuno. Chi vince le elezioni politiche in un paese è totalmente incapace di fare una politica diversa da quella che gli viene dettata dai poteri economici internazionali. Quindi che vincono di destra, che vincono di sinistra, non importa nulla. Possono cambiare alcune narrazioni, ma non cambia minimamente la politica economica, non cambia minimamente la costruzione di sistemi che concentrano le ricchezze nelle mani di poche, no? E contro i tanti. Noi siamo al 99%, era stato come dire, il fortunato detto di Zuccotti Park, di Occupy Wall Street. Quel concetto lì è vero. La cosa incredibile, che sembra paradossale, ma è la verità, che oggi l'1% dell'umanità controlla più risorse del 99%. Questo è il vero nodo in questo momento. Adesso attraverso, come dire, quella che viene chiamata normalmente un empowerment, no? Una presa di coscienza, un riconoscimento di queste cose, può nascere una cultura diversa, ma certamente deve scrollarsi incrostazioni positivistiche, modernistiche, che sono antiche, molto difficili da togliersi dai piedi, e speriamo que suceda. Entonces, en este contexto, ¿cuáles son como los principales retos que enfrenta la participación social y el manejo comunitario de los recursos comunes, pensando en su experiencia? Guarda, la cosa che sta succedendo molto chiaramente è questa, secondo me, che la crisi ecologica drammatica in cui stiamo vivendo, il cambiamento climatico, tutto ciò che riguarda, diciamo, il crollo degli ecosistemi, dovuto al crollo dei beni comuni, dovuto a un ragionamento individualistico e capitalistico di pura estrazione, di puro accumulo, ha fatto sì che il potere non riesca più a legittimarsi con le narrazioni solite, no? È molto difficile andare da una comunità che sta difendendo una falda acquifera e dirgli no, è meglio sfruttarla e inquinarla, no? Quindi non si accetta un discorso razionale su questi temi, ma il potere diventa brutale. E quindi noi siamo oggi in un contesto globale di massima violenza da parte dei poteri concentrati, siano essi i poteri del capitale privato che
ancora peggio gli stati che si vedono messi in crisi e che sono comunque controllati, diciamo, dagli stessi poteri privati che guadagnano dalla situazione di spoliazione e di devastazione del mondo, la reazione è violenta. Noi stiamo vedendo ovunque stati autoritari, stiamo vedendo ovunque la crescita di investimenti militaristici, stiamo vedendo una crescita esponenziale dei conflitti nel mondo, stiamo subendo un livello di violenza della trasformazione capitalistica contemporanea pazzesco. Questo è un primo punto fondamentale da prendere in considerazione. Quindi i cittadini che si ribellano, i cittadini che vogliono essere comuneros, no? Che vogliono prendere, comunardi noi diciamo in Italia nelle nostre lotte, che vogliono prendere in mano i beni comuni, vengono criminalizzati sistematicamente, diffamati, arrestati, picchiati, uccisi, cioè tutto questo sta succedendo sotto i nostri occhi. Questa è una prima grande difficoltà, perché è la violenza bruta che spaventa. Molte persone hanno paura, uno non deve difendere, uno deve poter difendere i beni comuni curandoli nella gioia, nell'amicizia, nell'amore, non deve rischiare la vita per essere una persona attiva. Questa è una cosa molto importante. La seconda questione, secondo me, che ancora non abbiamo elaborato in fondo, ma che bisogna mettere sul terreno, è la questione tecnologica. L'attuale fase di trasformazione tecnologica è ha un potere di individualizzazione impressionante, cioè dietro alla narrazione della rete, del network, eccetera, ci sta in realtà un autismo, un narcisismo sociale impressionante, una forma di, come dire, narcisismo, di ammirazione di se stesso, un culto dell'individuo, un egocentrismo molto molto forte, e tutto queste sono comportamenti che rendono difficile occuparsi di beni comuni. Se tu passi tutto il giorno attaccato a Twitter piuttosto che a Facebook a darti delle arie rispetto al mondo, poi non hai tempo ad andare in piazza a fare la guerra e a difendere, che ne so io, quello che devi fare. Quindi la trasformazione tecnologica sta facendo degli altri danni pazzeschi. Oggi siamo alla trasformazione tecnologica più estrema, perché stiamo arrivando a non solo Internet 2.0, no? Ci illude di far politica digitando sulla nostra tastierina del telefono, ma pensa a tutta la robotizzazione, tutta la sostituzione dell'umano con la macchina, che è la prossima frontiera, che renderà difficilissima la lotta politica per i beni comuni. Difficilissima sia dal punto di vista culturale, perché siamo sedotti dalla tecnologia, sia proprio dal punto di vista delle possibilità fisiche di operare, perché naturalmente il gap tecnologico fra le persone comuni e i poteri economici che concentrano molta ricchezza si ampliano. Quindi i cattivi sono molto più forti, sono molti di meno, ma molto più forti. Le persone normali, il 99%, sono molti di più, ma sono molto più deboli. No? Sono molto più deboli e soprattutto non riescono a unirsi, perché vengono costruiti come soggetti in competizione l'uno contro l'altro. Pensa al precariato nel lavoro, no? Si lavora espressamente per rendere le persone insicure, per rendere le persone poco rilassate, per rendere le persone iperattive dal punto di vista lavorativo, e quindi per non lasciare alcun tempo per quello che è il costruire la comunità, lo stare insieme, lo svilupparsi come un corpo, diciamo, capace di resistere, un corpo collettivo.